Cambiare. Modificare. Endan. Endan. Presente. Presence. Io cambio. Ich endere. Tu cambi. Du endast. Lui cambia. Er endat. Lei cambia. Sie endat. Noi cambiamo. Via endan. Voi cambiate. Ia endat. Loro cambiano. Sie endan. L'imperfetto e il passato remoto vengono tradotti dal preteritum. Io cambiavo. Ich endete. Tu cambiavi. Du endetest. Lui cambiava. Er endeter. Lei cambiava. Sie endeter. Noi cambiavamo. Via endetern. Voi cambiavate. Ia endetert. Loro cambiavano. Sie endetern. Passato prossimo. Perfekt. Io ho cambiato. Ich habe geendat. Tu hai cambiato. Du hast geendat. Lui ha cambiato. Er hat geendat. Lei ha cambiato. Sie hat geendat. Lei ha cambiato. Sie hat geendat. Noi abbiamo cambiato. Wir haben geendat. Voi cambiato. Sie haben geendat. Futuro semplice. Futuro eins. Io cambierò. Ich werde endan. Tu cambierai. Du wirst endan. Lui cambierà. Er wird endan. Lei cambierà. Sie wird endan. Noi cambieremo. Wir werden endan. Voi cambierete. Ich werde endan. Loro cambieranno. Sie werden endan. Sie werden endan. Futuro anteriore. Futuro zwei. Io avrò cambiato. Ich werde geendat haben. Tu avrai cambiato. Du wirst geendat haben. Lui. Avrà cambiato. Lui. Ea. Wied. Gändat. Haben. Lei. Avrà cambiato. Si. Wied. Geendat. Haben. Noi. Avremo cambiato. Vi. Aveden. Gändat. Haben. Noi. Voi avrete cambiato. Ia vedet geendat haben. Loro avranno cambiato. Sie weden geendat haben. Il condizionale presente e il congiuntivo imperfetto vengono tradotti dal Konjunktiv 2. Io cambierei. Ich endete. Tu cambieresti. Du endetest. Lui cambierebbe. Ea endeta. Lei cambierebbe. Sie endeta. Noi cambieremmo. Wir endeten. Voi cambiereste. Ia endetet. Loro cambierebbero. Sie endeten. Imperativo. Imperatif. Cambia tu. Ender du. Cambiamo noi. Endan via. Cambiate voi. Endat ia. Cambino loro. Endan zi. Ovomen guerrero come people. Or痛i. Ene. Beat. Ene. Autore dei sorrisi